La chiesa è a Napoli Se tu domani non vuoi prendere il posto da mio fratello Tu a questa casa te ne vai Coglione Mi sono appena specializzata con un dottorato Sull'estetica propedeutica dell'inconscio e influenza onirica nell'arte moderna Ma è grave Signor Sempre si ha lodato San Antonio, se avete sentito, mi date un segno Ma tu sei baccasta Barnaba L'avete uccisa? No, non sono stato io Un artista che soffre della sindrome di Stendhal E come un fioraio che soffre di allergia Come per un pasticcere soffrire di diabete Come per un musicista essere sordo Come Betavelle Chi? Jacopo? Io sono Barnaba Ti ha proprio piacere, posso dormire qua solo stanotte Mi butto No, ma come che tenta sempre il suicidio continuamente questo signore? Perché l'ex fidanzata l'ha lasciata Uno si lascia come uno, si mette con l'altro Capito, non l'ha abbandonata sopra l'altare Eh? Eh Buttatevi Qua ci arrestano per reato di rovinamento matrimonio Io non dovevo venire Jacopo mi ha regalato una fantastica villa sul mare Sì, va bene, ma piccola Hai il regalo per il figlio che gli darò fra sei mesi Sì, va bene, ma piccolo Questa niente fa Le donne sono geneticamente perfette Pronto Per fare la guerra Eh Che stia ruota fresca Casa balla tutto pizza Maronna Che stia ruota fresca Ci ha mischiato la sintro Signorina, e che ci fa con questo? Non lo sa che a Napoli non piove mai?